Manco male partita, oh guarda, guarda, che bella gioventù, che belle donne! Fra tanti per mia fe vi sarà qualche cosa anche per me! Cari amici, buongiorno, seguitate a stare allegramente, seguitate a suonare! Oh brava gente, c'è qualche sposalizio? Sì signore, che la sposa so io! Me ne consolo lo sposo, io per servirla! Oh bravo per servirmi, questo è vero parlare da galantuomo! Basta che sia marito! Oh il mio masetto è un mondo di moccone! Oh anch'io, vedete, voglio che siamo amici, il vostro nome! Servia! E il tuo masetto, oh caro il mio masetto, cara la mia zerlina, vesibisco la mia protezione! Leparello, cosa fai lì birbone? Anch'io, caro padrone, esibisco la mia protezione! Presto, va con costor, nel mio palazzo conduzili sul fatto, ordina cabbiano, cioccolata, caffè, vini presciutti! Cerca di divertir tutti, mostra loro il giardino, la galleria, le camere! In effetti fa che resti contento il mio masetto! Hai capito? Ho capito! Andiamo! Signore! Cosa c'è? La zerlina senza me non può star, in vostro loco ci sarà sua eccellenza, e saprà bene fare le vostre parti! Oh la zerlina è in man d'un cavaliere, va pur fra poche l'ameco verrà! Ma non te viene, nelle mani sono io, non te ne vediare! E per questo? E per questo non c'è da dubbiare! Ed io cospetto! Oh la, fine alle dispute, se subito senza altro replicare non te ne vai! Masetto guarda ben, ti pentirò! Oh la, fine alle dispute, se subito senza me non te ne vediare!